Disagi anche a Venezia, alla stazione ferroviaria della Terraferma, per l'atto doloso, sembra di natura anarchica, che si è registrato ieri sera alla stazione di Firenze, con il risultato che se molti treni sono stati cancellati, altrettanti, e non soltanto della linea veloce, subiscono e hanno subito un ritardo fino a 5 ore. Caos treni a Venezia, che ha visti bloccati i residenti, turisti, esaminandi e pendolari fino a oltre 280 minuti, per alcuni fortunati dei quali, laddove previsti da Trenitalia, si è potuto prendere bus suppletivi. Disagi con il ritardo di oltre 3 ore stamattina anche per il treno tanto atteso a Venezia per il trasferimento di alcuni detenuti in arrivo dal centro-sud. Caos treni dovuto a un paio di cabine elettriche dell'alta velocità andate in fiamme dopo essersi surriscaldate, sembra, per dei mozziconi di sigaretta gettati in 3 punti diversi della linea direttissima Roma-Firenze a Rovezzano in Toscana. Anche a Venezia i disagi per i cancellati 42 treni dell'alta velocità, sia di Trenitalia sia di Italo, con quest'ultimo che ha annunciato rimborserà o modificherà i biglietti dei viaggiatori che resteranno bloccati nel caos fino a mercoledì prossimo 24, giorno previsto di sciopero, fino alle ore 23. Trenitalia rimborserà totalmente i biglietti ai viaggiatori con più di 3 ore di ritardo. Da 60 a 120 minuti e da 120 a 180 minuti rimborserà rispettivamente il 25 e il 50% del biglietto. Tra le piste seguite dalla polizia, che lascia aperte anche altre ipotesi, è che l'attentato abbia qualche collegamento con il processo a Firenze contro 28 giovani anarchici rinviati a giudizio per vari episodi. Il più grave è lo scoppio di un ordigno artigianale messo alla notte di Capodanno 2017 ad una libreria considerata vicina a Casa Pound, nel quale rimase ferito un artificiere della polizia. Sarà da vedere ora se si riuscirà a capire quali sono questi anarchici che sembra abbiano voluto bloccare tutta l'Italia da nord a sud lungo la tratta ferroviaria.